Credo in un amore vero, capace di danzare con il tempo, coraggioso da baciare la strega, paziente da rispettare i ritmi, i tempi, attento da ascoltare cuore, corpo, fiducioso da lasciare all'altro la propria forza, e colorato e puro da risplendere di luce propria. Credo in un amore maturo, giocoso come i bimbi nella bocca che ride, tenero come anziani nelle mani che cercano, passionale come i giovani nella pelle che vibra. Credo in un amore vero e maturo, saggio, da stare nel cuore che respira espanso. Credo in un amore. Grazie.